4, 3, 2, 1, via, 100, destra, sinistra, destra, 3, vai 30, piano destra, 2, più, su sinistra, 2, apre, vai 30, destra, 2, più, in sinistra, 4, su destra, 3, dosata, per destra, vai, 80 sinistri destra, 5, diventa, 4, vai per sinistra, 6, vai, 100, 4, questa, per sinistra, 6, vai, 100 sinistra, 4, più, dosata, 100, non aver paura sinistra, 5, per destra, 5 per destra, 5, questa, per destra, sinistra, 5, 30 sinistra, 4, meno, per destra, 4, più, vai, 50 destra, 4, per sinistra, 4 per sinistra, 4, più, dosata, 20 4, più, dosata, questa, 20, destra, 4, 30 sinistra, 5, 50 sinistra, 4, in destra, 4, diventa, 5 diventa, 5, 30 sinistra, 4, 30 4, 4, 30 vai, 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 destra, 4, 30 sinistra, 3, gira, gira questa, 3 in, destra, 3, tieni 3, tieni in, sinistra, 4 in, destra, 4, vai, 80, destri 4, vai, 80, destri sinistra, 4, in destra, 3 per sinistra, 3, più per destra, 5, vai, 80 dosso, subito, sinistra, 5, in destra, 4, taglia per destra, 4 per sinistra, 4, su destra, 4, dosata per sinistra, 3, tieni, 3, tieni 30, sta sinistra, attenzione, destra, 2, giù, 2, giù per destra, 3, 3 per dosso, 100, attenzione, 10 sinistra, 4, 100 4, questa, 100, dentro piano, casa, sinistra, 4 10, ingresso, sinistra, chicane 100 destra, 5 5, 30 sinistra, 4, per sinistra, 4 diventa le zebre, 3, gira, chiude zebre, 3, gira, chiude 30 piano, destra, 2, gira molto girala molto questa per sinistra, 3, corta 30 sinistra, 3, più corta 80 destra, 4, dossata per attenzione, destra, 4, 20 sinistra, 3 4, 20, sinistra, 3 10 attenzione, piano, destra, 2, sporca 2, sporca per sinistra, 4, corta 30 sinistra, 3, più 3, più 30 tesi piano, sinistra, 4 su sporco, destra, 3 4, questa su sporco, destra, 3 diventa 2, lunga attenzione su sinistra, 4, 30 destra, 4, 30 sinistra, 3, più 3, più 20, sporca attenzione, chicane entro a sinistra